Abbiamo siglato ufficialmente l'accordo, ma l'accordo di fatto c'era già, è un accordo di partecipazione di tutto il gruppo di Gianangelo Bellati della Lega Nord al governo della città, il governo della città che è aperto a chiunque. Nuovo accordo per Luigi Brugnaro che dopo Zaccariotto al ballottaggio di domenica si presenta con la squadra allargata al segretario provinciale leghista Semenzato e al candidato civico del primo turno del Carroccio Bellati che aveva ottenuto il 12% dei voti. Un accordo basato sulla realizzazione di determinati punti a partire da sicurezza e sociale. Abbiamo trovato proprio un accordo su una decina di punti, io ne ho già citati alcuni, no? Il funzionamento della macchina comunale, il problema della sicurezza, il problema delle partecipate, il problema di una partecipazione democratica del cittadino alle decisioni prese, il problema della città metropolitana e quindi dell'elezione democratica del sindaco, ma poi soprattutto i problemi di bilancio, perché anche in un contesto finalmente, e questo lo vorrei sottolineare, di un rapporto costruttivo fra Comune di Venezia e Regione. Regione e Comune dunque dialogheranno, ma Brugnaro continua a sottolineare che nessuno è escluso. Io sono una persona libera, ho sempre detto che il nostro è un progetto civico, è aperto a tutti e lo sarà anche finite le elezioni, anche alle persone che avranno votato il senatore Persone. Tu sei capace di fare politica se riesci a includere le persone. Noi dobbiamo includere anche i rapporti col governo, assolutamente. Il governo di Renzi deve essere incluso in qualche modo, evidentemente, e i contatti io ce li ho e li conterò sicuramente a mantenere. E sull'editoriale del giornalista Travaglio, in cui fa un appello al Movimento 5 Stelle di votare Casson, definendolo un grillino del PD, Brugnaro risponde così. Secondo me, prima di parlare sarebbe meglio sapere. Mi sembra che lui sia stato male informato, se il pezzo l'ha scritto lui, perché ho qualche dubbio anche su questo. Insomma. Mi sembra una persona troppo intelligente.